Benvenuti alla Stella Azzurra, questa è la Serie A della Lega Calcio 8, giornata 9 di fronte la terza e la quarta in classifica. La Roma Calcio 8 ospita la Venere in bikini. Natalucci imposta per Eusebi che può avanzare, pensa alla conclusione col sinistro. Eusebi da lontanissimo, il vantaggio immediato della Venere in bikini, probabilmente Goletti non l'ha vista partire. Che gran gol però di Eusebi. Midulla imposta per i suoi, Eusebi, l'azione passa sempre da lui, Anello. Attenzione perché Anello la lascia lì e c'è Seferi che si invola, Seferi! Klaus Seferi, il pareggio della Roma col destro, se n'è andato in azione personale, è incrociato, nulla da fare per Opara. Angolo per la Venere di Anello, la palla rimane lì, Borci, poi Goletti con mani sicure. Lancio lungo di Pettorelli a cercare Seferi, c'è lo stop difensivo di Rolfo che se la fa rubare proprio da Seferi, prova il tiro Seferi, poi la riprende Seferi, vola Opara sul suo palo e la mette fuori. Seferi sempre lui in azione personale, doppio dribbling di Seferi, ne mette a sedere tre, Seferi la mette dentro, manca la deviazione Bucri e poi la Venere si salva in qualche modo. Mosfarda in possesso di palla, prova il tiro, deviato, attenzione a Eusebi dal limite dell'area, ma che gol fa Andrea Eusebi al volo col destro, una sassata sotto la traversa, Goletti nemmeno la vede, siamo 2-1 per la Venere in bikini. Roma che vuole reagire, il lancio per Seferi col destro, Ponziani sulla linea, salva alzando di testa in corner. Anello protegge palla per i suoi, guadagna tempo, fallo di Seferi. Attenzione, secondo giallo e rosso sotto la doccia, Seferi, severo l'arbitro qui con lui. Ultima azione della Venere in bikini perché finisce qui il triplice fischio del direttore di gara, decreta la vittoria dei ragazzi in maglia verde per 2-1 in trasferta contro una grande Roma Calcio 8, 3 punti fondamentali per la classifica. Secondo me è mancato un po' dell'arbitraggio, quando le partite sono così tirate poi alla fine basta un'occasione, no? In questo caso sono stati bravi loro, Eusebi ha azzeccato il tiro della domenica e ha fatto un gran gol e la partita andava a finire così. È andato benissimo contro una grande squadra, abbiamo vinto, penso una vittoria meritata e siamo molto contenti, una grande partita.